Debole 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 Odiare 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 Figlio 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 Libro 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 Caramella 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 Vivo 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 Conservare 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 Uso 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 Assente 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 Debole Debole Odiare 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 La Odiare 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 dito del piede paura paura appena uovo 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 uovovo Lungo. Lungo. Riempire. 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 Infermiera. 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 Dito del piede. Dito del piede. Paura. Paura. Appena. Appena. Uovo. Uovo. Orologio. Orologio. Arrivo. Arrivo. Scrivi. Scrivi. Lungo. Lungo. Riempire. Riempire. Infermiera. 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 Forbici. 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 Ascolta. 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 Occhio. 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 Danza. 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 Pulito. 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 Trova. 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 Righello. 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 Prima colazione. Prima colazione. Prima colazione. Prima colazione. Prima colazione. Prima colazione. forchetta forbici ascolta occhio danza pulito trova righello prima colazione prima colazione coniglio coniglio forchetta forchetta romanzo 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 disegnare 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 gesso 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 ziola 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 pepe bebe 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 mettere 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 colla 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 punto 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 barbiere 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 orso orso romanzo disegnare gesso viola pepe pepe mettere mettere colla colla punto barbiere barbiere orso orso mangiare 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 volpe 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 braccio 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 leone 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 manzo nel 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 immagine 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 latte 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 dentista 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 verde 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 marzo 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 manzo nel nel immagine immagine latte latte dentista dentista verde verde notare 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 speranza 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 collo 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 corto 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 maiale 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 chiedere chiedere orgoglio marmellata difficile difficile notare speranza collo collo corto maiale maiale chiedere chiedere orgoglio orgoglio marmellata marmellata difficile difficile capo capo in giro in giro in giro passo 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 basso bollire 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 muscolo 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 prima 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 fermare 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 brutto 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 ottenere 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 rana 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 gamba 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 in giro in giro passo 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 bollire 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 muscolo muscolo prima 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 fermare fermare нов bomber brutto brutto rotter brus smolute di il rischio rana rana Gamba Gamba Dispessore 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 Patata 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 Cucinare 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 Aula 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 Mostrare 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 Sposare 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 Restare Costoso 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 Dopo Dopo Torre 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 Dispessore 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 Patata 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 Cucinare Patata Patata sposare restare costoso dopo torre acqua acqua palcoscenico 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 invitare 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 amaro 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 delfino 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 amico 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 sedia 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 scusa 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 volare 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 indossare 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 acqua acqua Palcoscenico Invitare Amaro Delfino Amico Amico Sedia Sedia Scusa Scusa Volare Indossare Indossare Mano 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 Esame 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 Su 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 Mano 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 Farfalla Fortuna Fortuna Formica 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 saltare saltare raccogliere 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 memoria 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 mano mano esame esame su su nonno nonno farfalla farfalla fortuna fortuna formica formica saltare raccogliere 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 memoria memoria spazzola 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 cantare amore chiamata chiamata sia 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 nonna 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 pazzo pazzo fresco fresco solo solo eroe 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 aquilone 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 menzogna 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 Grigio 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 Pesce Camicia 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 Caccia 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 Uccidere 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 Cane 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 Eroi Eroi Aquilone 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 Menzogna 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 Pesce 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 Cane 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 Cucina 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 Trasportare Trasportare Cavallo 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 Guarda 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 Tartaruga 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 umano umano triste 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 contro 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 giardino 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 coppia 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 trasportare trasportare cavallo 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 guarda guarda tartaruga tartaruga matita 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 umano umano troppo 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 Coppia Lieto Lieto Godere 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 Venire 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 Sfinire Finire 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 Spalla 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 Parte inferiore parte inferiore penne sangue interruttore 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 risposta risposta lieto lieto godere godere venire venire finire finire spalla parte inferiore parte inferiore pelle pelle sangue sangue interruttore interruttore risposta risposta bocca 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 medico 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 figlie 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 ginocchio insegnare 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 bella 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 raccontare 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 alto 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 segreto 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 Bocca Bocca Medico Medico Figlie Figlie Ginocchio Insegnare Insegnare Bere Bere Bella Bella Raccontare Raccontare Alto Alto Segreto Segreto Seguire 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 Osso Topo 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 Moneta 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 Chiar Chiaro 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 Avere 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 Pensare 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 Dai Dai Un'occhiata Dai Un'occhiata Dai Un'occhiata Seguire Seguire Osso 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 chiaro avere calzini pensare taccuino dai un'occhiata fumo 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 mucca mucca marrone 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 visita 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 colore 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 messaggio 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 aquila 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 giù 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 fiore fiore fumo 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 marrone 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 visita marrone visita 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 colore visita colore Messaggio Messaggio Aquila Aquila Giù Giù Fiore Fiore Blu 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 Tritare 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 Enorme Enorme Trigione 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 conoscere indietro indietro a buon mercato vendere vendere vivere vivere blu blu tritare enorme enorme prigione catturare catturare conoscere conoscere indietro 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 vivere vivere bicicletta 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 aspettare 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 presto modificare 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 insegnante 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 tesoro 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 imparare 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 pompiere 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 assetato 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 insieme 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 bicicletta bicicletta aspettare aspettare presto presto modificare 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 insegnante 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 tesoro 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 Imparare Imparare Pompiere Pompiere Assetato Assetato Insieme Lento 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 Cappello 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 Dietro a Dietro a Dietro a Dietro a Dietro a Morire Zucchero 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 Genitori Genitori Caldo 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 Pollo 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 Poliziotto poliziotto femmina lento cappello cappello dietro a morire zucchero genitori caldo caldo pollo poliziotto poliziotto femmina acquistare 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 gioia naso naso pantaloni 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 cravatta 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 prendere partire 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 piaga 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 gioia gioia naso naso pantaloni pantaloni cravatta cravatta prendere prendere partire partire piede piede fabbrica fabbrica spingere spingere coltello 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 o rompere o rompere o rompere o rompere o rompere o rompere tenere soffio foresta foresta maiale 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 piace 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 forte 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 vittoria vittoria coltello coltello o rompere o rompere tenere tenere soffio soffio lo rompere il cristian e non il cristio forte bagnato vittoria porta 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 contanti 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 nipote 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 male malato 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 volere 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 grido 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 piatto arretrato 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 riposo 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 terro porta porta arretrato in nipote Nipote Male Male Malato Malato Volere Volere Grido Grido Piatto Piatto Arretrato Arretrato Riposo Riposo Correre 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 Facile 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 Friggere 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 Provare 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 Vecchio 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 Pollice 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 Parlare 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 Passaggio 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 Abiti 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 Bisogno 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 Correre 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 Facile Facile Friggere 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 Provare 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 Vecchio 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 abiti bisogno il giro il giro stivali adesso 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 scrivania costa costa guardia guardia programma programma sandwich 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 di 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 il giro il giro il giro stivali adesso stivali adesso adesso serpente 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 scrivania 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 costa costa guardia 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 programma programma sandwich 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 di di dare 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 to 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 astuccio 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 rendere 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 gatto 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 stare in piedi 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 dente destra destra piccolo piccolo dare dare astuccio astuccio preoccupazione preoccupazione rendere rendere studia studia gatto gatto stare in piedi stare in piedi dente dente destra destra piccolo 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 grande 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 dire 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 crescere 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 Bomba Corpo Corpo Serratura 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 Pane Pane Elefante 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 Aiuto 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 Grande Grande Dire Dire Crescere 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 Ponte Serratura Serratura Pane Pane Elefante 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 zio stomaco stomaco sognare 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 giocare scarpe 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 pallavolo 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 sorriso sorridere sorriso sorridere veloce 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 zio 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 stomaco stomaco sognare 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 gonna gonna Giocare Scarpe Pallavolo Lavoro Lavoro Sorriso, sorridere Veloce Veloce Il petto Il petto Il petto Il petto Viaggio Viaggio Padre Valle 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 Bene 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 Buco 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 Dipingere Dipingere Sporco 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 Posta Posta Il petto Il petto Viaggio Viaggio Padre Valle Valle Bene Bene Buco Buco Dipingere Dipingere Pranzo Pranzo Sporco Sporco Posta Posta Votazione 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 Ancora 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 Dormire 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 Orecchio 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 Cibo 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 Prendere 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 in prestito Zanzara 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 Ciotola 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 Riso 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 Tirare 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 Votazione Votazione Ancora Ancora Dormire Dormire Orecchio Orecchio Cibo Cibo Prendere in prestito Prendere in prestito Zanzara Zanzara Ciotola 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 Aspro, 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 giallo, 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 giallo. Cena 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 Freddo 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 Sopra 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 Lavaggio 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 Dolce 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 Presto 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 L'esport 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 Palestra Palestra Aspro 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 Giallo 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 L'esport Flan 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 Rosso Flan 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 dolce presto gli sport gli sport palestra palestra alluno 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 dito pagare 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 giacca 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 viso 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 sedersi leggere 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 giovane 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 paghimento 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 inviare all'uno all'uno dito pagare giacca viso sedersi leggere giovane pavimento inviare inviare lode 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 spiacente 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 punto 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 calcio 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 affamato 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 borsa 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 guidare nuvoloso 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 coraggioso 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 Animale Lode Lode Spiacente Spiacente Punto Punto Calcio Affamato Affamato Borsa Borsa Guidare Guidare Nuvoloso Nuvoloso Coraggioso Coraggioso Animale Animale Autunno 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 Attraverso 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 magro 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 grazie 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 mossa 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 lezione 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 taglio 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 vedere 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 capire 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 asciutto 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 attraverso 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 lezione taglio vedere capire capire asciutto asciutto selvaggio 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 arrabbiato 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 infornare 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 pasto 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 camminare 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 Colpire Colpire Turno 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 Basso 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 Povero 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 Selvaggio Selvaggio Arrabbiato Arrabbiato Infornare Infornare Pasto Pasto Camminare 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 Famiglia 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 Colpire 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 Turno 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 Basso Basso Povero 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 Nero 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 Tutti Tutti e due Tutti e due Tutti e due Tutti e due abbaiare abbaiare gomito gomito ufficiale ufficiale gomma per cancellare gomma per cancellare gomma per cancellare ridere ridere capra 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 nero nero contare contare tutti e due tutti e due squillare squillare abbaiare abbaiare gomito gomito ufficiale ufficiale gomma per cancellare gomma per cancellare ridere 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 capra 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 pisello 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 umela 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 madri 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 perdere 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 Presente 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 Ventoso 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 Hanatera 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 Dado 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 Molto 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 Tempo Meteorologico Pisello Pisello Mela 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 Madre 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 Perdere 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 Presente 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 Ventoso Ventoso Mela Hanatera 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 Dado Dado Molto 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 Molto